Salut Lombardia! Nello scorso video abbiamo visto come il concetto di nazione, che si riferisce anche a quello di origine e di nascita, significa fondamentalmente unità etnica cosciente di una propria peculiarità e di una propria autonomia culturale condivisa. E in questo senso è logico che l'intera nazione storica lombarda, la Grande Lombardia, possa per l'appunto definirsi nazione. Per quanto invece concerne il concetto di etnia, che naturalmente è differente da quello di razza o subspecies, ecco che l'etnia è un grande aggruppamento umano basato sulla consapevolezza di condividere caratteri somatici, culturali e linguistici che possono portare ad una determinazione identitaria, comunitaria e poi nazionale, ovviamente si capisce in chiave etnica. Insomma, l'etnia è un'ulteriore sfumatura più culturale del concetto di razza che rappresenta, come detto, un gruppo umano fondato sulla comunione, sulla condivisione di caratteri somatici, linguistici, culturali e dunque identitari. Il concetto di etnia è la base di quello di nazione ed è proprio per questo che l'etnonazionalismo pan-lombardo va ad intrecciare potentemente questi due concetti, proprio perché il concetto di etnia è la base di quello relativo alla nazione. Da qui l'etnonazionalismo, che a differenza del nazionalismo civico alla catalana e del patriottismo di cartapesta all'italiana, si fonda su sangue, suolo e spirito. Nazionalismo etnico dunque, dove l'etnia per l'appunto è la base del concetto di nazione. Anche in questo caso, rifacendoci alla tripartizione identitaria delle lombardità, in Lombardia etnica, etnolinguistica e storica, Gran Lombarda, abbiamo così una tripartizione identitaria che rappresenta per gradi, stadi e sfumature il concetto di identitarismo lombardo, pan-lombardo e gran lombardo, andando a definire quel concetto di etnia che a partire dal bacino imbrifero del Po si allarga poi al contesto residuo gallo-italico e infine abbraccia l'intero contesto storico gran lombardo che riguarda tutte le contrade padano-alpine. Insomma, da una parte abbiamo la nazione e dall'altra abbiamo l'etnia, e l'etnia costituisce il primo punto fondamentale per andare a definire al meglio la nazione, che è un concetto vivo, guizzante, forte e permeato di salutari concetti relativi a sangue, suolo e spirito. E in tal senso un'etnia lombarda esiste come? A partire dal palcoscenico privilegiato della Lombardia etnica, che fondamentalmente consiste in quell'ambito privilegiato delimitato dal bacino idrografico del fiume Po. In seconda istanza, lo sappiamo, abbiamo la Lombardia etnolinguistica che abbraccia tutti i territori gallo-italici, cioè gallo-romanzi, cisalpini, e infine l'ultimo stadio della tripartizione in lombardità, che è quello relativo alla lombardità storica allargata, relativa alla Grande Lombardia, che dunque va a abbracciare tutto il novero padano-alpino, definendo al meglio così il concetto di nazione che abbiamo visto nell'ultimo video. Ma se il concetto di nazione può essere l'approdo finale e definitivo di questa tripartizione identitaria in lombardità, ecco che l'etnia è il primo passo fondamentale che rappresenta la base, il fondamento del concetto di nazione, e dunque capite bene che il significato di nazione non può sussistere senza l'accezione di etnia, che poi ovviamente abbraccia la cultura, la lingua e poi naturalmente sfocia nel contesto per l'appunto di nazione e di nazionalità. Anche la nazionalità del resto è profondamente legata a etnia, etnicità e etnicismo. Senza questi concetti lo stesso significato di nazionalità perde logicamente di vera e propria accezione, di vero e proprio senso, confondendosi con quello fondamentalmente politico, burocratico e amministrativo di cittadinanza.
Uno degli impegni del lombardesimo è certamente quello di far coincidere il concetto di nazionalità con quello di cittadinanza, mescolando quello che riguarda lo ius sanguinis e lo ius soli, arrivando così davvero ad esaltare i concetti di sangue, suolo e spirito applicati all'etnonazionalismo, perché d'altra parte lo capite bene che l'etnonazionalismo, il nazionalismo etnico, è proprio questo: prendere le distanze dallo pseudo-nazionalismo civico alla catalana e dal patriottismo di cartapesta all'italiana. Quindi, da una parte, un finto nazionalismo che, pur prendendo le mosse da una vera e propria nazione come può essere la Catalogna, va a esondare in contesti multietnici, multirazziali e cosmopoliti, mentre invece il patriottismo di cartapesta all'italiana logicamente esalta una nazione inesistente se concepita dalle Alpi alla Sicilia. L'etnonazionalismo invece, il nazionalismo etnico, che nel nostro caso è il lombardesimo, mette da subito in chiaro che senza sangue, senza suolo e senza spirito ricombinati non può esistere una vera identità etnica e nazionale, non può esistere una vera comunità e di conseguenza non può esistere una vera e propria nazione storica. E il lombardesimo comunque mette da subito in chiaro che la grande Lombardia, cioè la Lombardia storica, è etnia, popolo e nazione. Etnia intesa come base del concetto di nazione, popolo inteso come aggruppamento di tutte le genti delle contrade padano-alpine, e infine nazione intesa naturalmente come unità etnica, culturale e linguistica conscia della propria peculiarità e della propria autonomia, anche se va detto, allo stato attuale delle cose, la Grande Lombardia è una nazione dormiente che merita riscoperta, riscossa, sprone, certamente grazie alla rivoluzione fondamentalmente portata avanti dal lombardesimo, che oltretutto spazza via definitivamente le banalizzazioni, le semplificazioni e le ridicolizzazioni che hanno inficiato la causa padanista, ovviamente riferendoci al leghismo. Nulla di tutto questo può essere applicato al lombardesimo, che invece, partendo dalla rivoluzione etnonazionalista, fa davvero comprendere come etnia, popolo e nazione si basino su sangue, suolo e spirito e dunque diventino dei caposaldi fondamentali all'interno della nostra stessa accezione di lombardità, di lombardesimo e di Lombardia, che, come sapete, segue naturalmente tre sfumature, dalla Lombardia etnica alla Lombardia etnolinguistica e infine alla Grande Lombardia, alla lombardità storica che rappresenta tutte le popolazioni padano-alpine. Partendo dunque dall'etnia si arriva alla nazione, e un'etnia lombarda esiste come partendo naturalmente, come detto, dall'ambito privilegiato della Lombardia etnica, che è lo zoccolo duro dell'identitarismo pan-lombardo, padano-alpino, ma è ovvio che dalla Lombardia etnica si passi poi a quella etnoculturale e etnolinguistica che riguarda tutti i territori che a livello culturale e linguistico ci parlano di Gallo-Romania Cisalpina, approdando infine al novero completo, globale e totale della lombardità storica, che non esclude nessun territorio all'interno dello spazio vitale padano-alpino, e il riferimento va, si capisce, al troncone orientale del volgarmente detto Triveneto. La lombardità dunque prende le mosse dal concetto di etnia e arriva al concetto di nazione e di nazionalità. Definendo etnia e nazione dobbiamo anche definire la nazionalità. L'abbiamo detto che è un concetto vivo, guizzante e forte, basato su sangue, suolo e spirito, che si distingue certamente dalla cittadinanza, che a seconda dei luoghi ha certamente un significato più sterile, burocratico, amministrativo, è un pezzo di carta. Ma nell'ottica lombardista, invece, l'impegno fondamentale è quello di poter dare un volto identitario, comunitario ed etnonazionale allo stesso concetto di cittadinanza, arrivando a far sì che finalmente cittadinanza e nazionalità coincidano e di conseguenza un lombardo può essere ritenuto tale sia come nazionalità sia come cittadinanza, senza ovviamente arrivare a confondere le carte in tavola, spacciando per lombardi coloro che non hanno i numeri giusti per potersi dire tali, poiché non hanno radici lombarde, sono avulsi dal nostro contesto territoriale
e non hanno alcuna impronta linguistica, etnica, culturale e storica in senso lombardo e gran lombardo. Dunque si capisce che nell'ottica del lombardesimo la cittadinanza lombarda spetterebbe a chi è davvero lombardo, che a seconda delle scuole di pensiero può essere tale se ha 4 nonni biologici, ovviamente europidi, cognominati alla lombarda e la cui famiglia risiede in Lombardia almeno dal 1900, oppure, secondo una teoria più pragmatica, è lombardo chi ha almeno 2/4 geneticamente lombardi e gli altri 2 geneticamente europei, sigillando comunque sia in questo modo e arrivando dunque a concretizzare un profilo genetico ed etnoantropologico, comunque sia si capisce, europeo ed europide. Dunque etnia, popolo e nazione, si parte dall'etnia, si definisce il popolo e si arriva al concetto nazionale che ovviamente riguarda l'intera grande Lombardia. Salut Lombardia!